Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, che succede dopo una sconfitta, Ernesto Nagorno? Scappano tutti? Ma insomma, il Partito Democratico è un grande partito dove si discute il concetto di scappare, che io ho anche utilizzato in questi giorni, Che scappano. è rispetto a un'impostazione, al governo del partito, al rapporto con il segretario nazionale. Però il Partito Democratico è un grande partito, io credo che staremo tutti insieme. Chi scappa da una parte, chi scappa da un'altra per posizionarsi, ma insomma, sono Ma questo staremo tutti insieme che significa? Ma io credo che intanto staremo tutti insieme perché lunedì c'è la direzione nazionale. Ovviamente stiamo parlando delle questioni italiane, la ringrazio per aver dato questo taglio iniziale alla nostra chiacchierata. Saluto i telespettatori. Arriveremo a Tenna, dopo un bel po' di tempo. Immagino. Ritorno a Tenna dopo un po' di tempo da dirigente libero di poter dire quello che pensa. Lunedì c'era la direzione nazionale, saremo tutti insieme. Credo che ci sarà una posizione, da quello che leggo sui giornali, da quello che ascolto, quasi unanime sulla linea da tenere nelle consultazioni con il Presidente della Repubblica. 5 Stelle, un governo no a 5 Stelle, no, la Lega una posizione chiara. La Lega ha fatto questo attentato ma perché non... No, mi pare che la posizione diciamo comune è quella di dire il Partito Democratico ha perso le elezioni, andiamo all'opposizione. Io il richiamo del Capo dello Stato, francamente, lo vedo in questa direzione. Ci sono partiti che hanno vinto le elezioni e che devono governare, perché hanno l'obbligo di governare. Partiti che hanno perso le elezioni e che hanno l'obbligo di stare all'opposizione. Le ricordo che il Presidente della Repubblica, in occasione del saluto di fine anno agli italiani, parlò di elezioni, disse c'è una pagina bianca, tutte da scrivere. Certo, e là devono scrivere le forze politiche nelle loro posizioni che sono uscite fuori dalle elezioni politiche di questo Paese. La democrazia è questa, c'è chi vince le elezioni e chi le perde. Noi le abbiamo perse e dobbiamo stare all'opposizione. Sonoramente. Sì. Direi, magari non si aspettava in questa proporzione. in maniera anche catastrofica. Mi pare che c'è un risultato, tra virgolette, straordinario in maniera negativa per il Partito Democratico e per il centro-sinistra. C'è passato dal 40% delle europee. È passato dal 25% delle elezioni politiche al 18,9%, che è un risultato negativissimo, soprattutto nel mezzogiorno d'Italia. Si tiene conto che l'esordio di Renzi ha portato il partito al 40% delle europee. Sì. Dilapidato tutto. Ogni elezione ha la sua storia. Sì, non ci sono dubbi su questo. Può essere, per esempio, che le prossime elezioni europee diano un risultato diverso al Paese. Mi pare che, se mi posso permettere, è emersa, lo dicevamo pure prima, in Italia una questione meridionale che questa volta non viene posta dai politici o dai sociologi o dai filosofi, ma che viene posta dai cittadini, che hanno messo di nuovo al centro della vicenda nazionale la questione meridionale. Ciò significa che avete sbagliato tutto? Io credo che c'è stato un errore collettivo rispetto al mezzogiorno del Paese, da parte di tutti i dirigenti del Partito Democratico, e non può essere assolto nessuno, a cominciare dai segretari regionali, quindi dal segretario regionale del Partito Democratico. Quindi lei si sente responsabile? Assolutamente sì, credo di sì, insomma, non ci sono dubbi, l'ho detto, l'ho ripetuto nelle prime dichiarazioni, mi sono assunto la responsabilità di questa sconfitta, così come si era assunto il segretario nazionale del Partito Democratico la responsabilità di questa sconfitta. Il mio mandato è scaduto il 23 di febbraio, il mio obbligo statutario è quello di fare in modo che si faccia il congresso subito. Il 19 l'assemblea regionale del nostro partito fisserà la data del congresso, immediatamente dopo la direzione costituirà il gruppo, il comitato, la commissione che condurrà il partito al congresso. I suoi compagni l'accusano in questa fase che ha preceduto l'elezione di una sorta di assenza palpabile all'interno del partito, mai riunita la direzione regionale, mai iniziative
forti, mai un momento per creare la coesione, per studiare qualche strategia, per capire esattamente la portata di questa tornata elettorale? Puntano l'indice contro Ernesto Magorno. Ci sono stati certamente degli errori che io ho commesso pur essendomi allineato alle decisioni che il Partito Nazionale aveva preso nella direzione. Lo ricordo a me stesso, ma anche a chi mi ascolta. È stato approvato un documento, ne abbiamo anche parlato con te, mi pare, sì, in quei giorni, in cui si dava mandato di ascoltare i territori, di comunicare l'ascolto al Partito Nazionale, e poi si sarebbe proceduto a fare le liste. Io ho lavorato in questa direzione, le liste sono state fatte concordandole con il Partito Nazionale. Mi assumo la responsabilità, io mi assumo la responsabilità delle scelte che sono state fatte. Avete sbagliato. Io mi assumo la responsabilità delle scelte che sono state fatte. Il punto vero è che pensare che responsabile della disfatta nel Mezzogiorno e anche del risultato negativo della nostra regione, il Mezzogiorno d'Italia, il Partito Democratico parte dal 12 della Sicilia, passa per il 13 della Puglia e della Campania, per arrivare al 16 in Basilicata e per scendere al 14,5, quasi 15 in Calabria. Diciamo che i risultati nel Mezzogiorno sono questi. Per la mia parte me ne assumo tutte le responsabilità, ma una catastrofe nel Mezzogiorno per il centro-sinistra e per il Partito Democratico presuppone una responsabilità collettiva. Quindi io mi sarei aspettato che chi ha partecipato al governo di questo Paese, chi ha partecipato al governo del Partito Nazionale, chi rappresenta le istituzioni nel Mezzogiorno d'Italia, a tutti i livelli, si assuma le responsabilità di una sconfitta così cocente, perché o c'è un'assunzione di responsabilità collettiva o non si è in grado di ripartire. Questo è il punto. Possono i calabresi o i pugliesi o i campani o i lucani o i siciliani pensare che le responsabilità delle disfatte in quelle regioni sono in capo solo ai segretari regionali? Me lo chiedo ai cittadini. O c'è tutto un meccanismo che c'è stato in questi anni che ha prodotto da parte della gente del Mezzogiorno una consapevolezza di debolezza sociale, per cui i giovani disoccupati, sia pure laureati, gli anziani che non ce la fanno con le pensioni, le famiglie senza reddito, mi faccio finire, chi ha un reddito basso e non ce la fa, ha deciso di votare 5 Stelle e questo voto va compreso, perché se non partiamo dalla comprensione di questo voto e diciamo solo ma noi abbiamo fatto tanto, ma i problemi del Mezzogiorno sono rimasti tutti e quindi vanno affrontati con una consapevolezza che la sconfitta e le ragioni della sconfitta stanno in un errore collettivo di chi ha governato il partito e le istituzioni. Allora, è chiaro che se c'è il malcontento è figlio di una situazione di disagio e su questo non ci piove. Voi però avete governato. I ministri, quelli che sono venuti in Calabria, mordi e fuggi, hanno raccontato che cominciava una nuova primavera per il sud e per la Calabria in particolare. Ma se ti guardi intorno e se parli un po' con la gente di questa primavera non se ne è accorto nessuno. Segno evidente che non è riuscito ad incidere, che sono state fatte solo parole, senza mettere Io non credo che siano state fatte solo parole, io credo invece che la distanza tra questo pezzo di paese e il resto del paese e dell'Europa era troppo lunga, era troppo forte, troppo ampia la forbice per poter dare risposte con le azioni di governo che sono state poste in essere, che ci sono state, ma che non sono state sufficienti a far rimettere in piedi il Mezzogiorno d'Italia. Questo è il punto fondamentale. I disoccupati c'erano e ci sono rimasti, i redditi bassi c'erano e ci sono rimasti, le famiglie senza reddito c'erano e sono rimaste senza reddito. I pensionati non ce la fanno, non ce la facevano e continuano a non farci. Per cui l'investimento, la 106, la zona ZES, tutto quello che abbiamo fatto in questi anni non ha prodotto l'idea che il Mezzogiorno ricominciava. E quindi ecco che si pone una nuova questione meridionale, che il Partito Democratico, se mi consente, si deve assumere se vuole ritornare ad essere protagonista nel Mezzogiorno d'Italia.
La gente non vi ha creduto. Certo, quando non ci vota non ci crede. Non ci ha creduto, non ci ha creduto, non vi ha dato fiducia, non Concordo. si è fidata delle Certo, parole così. che gli avete detto, perché sono tanti e troppi gli anni in cui si somministrano frasi fatte, pensieri campati in aria, slogan, ma di concreto c'è praticamente nulla, non è cambiato nulla nel corso degli ultimi anni. Parlo della Calabria, eppure voi governate anche la Calabria, no? Ma io le ripeto, credo che abbiamo fatto tante cose, ma queste cose non hanno prodotto il risultato di mettere in corsa questa parte del paese col resto del paese. Quindi doppio Questo è il fallimento. punto fondamentale. Ed è chiaro che bisogna ripartire da qui, dai bisogni della gente, da un cambio di passo radicale ai governi del Mezzogiorno. Radicale. O noi cambiamo passo in maniera radicale al governo del Mezzogiorno, provando a dare, per quel tempo che ci rimane, le risposte concrete che i cittadini si aspettano da noi. Lei crede che, Questo è l'unico modo per rilanciare. lei crede che il bonus della gestione politica della regione il PD lo abbia bruciato? Ma io credo che il governo della regione deve adeguarsi in maniera radicale alle richieste che ci sono da parte dei territori, dei sindaci, dei cittadini, della gente della nostra regione. Ma lei- Credo che il Presidente della Regione avrà analizzato il risultato come l'ho analizzato io e come l'abbiamo analizzato tutti. Starà riflettendo su come rimettere in piedi una giunta che io spero rispondi alle speranze sia del Partito Democratico calabrese sia dei cittadini calabresi che dei territori, dei sindaci eccetera, che si mette in campo una squadra che da qui alle prossime elezioni regionali e non in funzione delle elezioni regionali, stiamoci attenti, perché se noi facciamo un'operazione in funzione delle elezioni regionali torniamo a sbagliare. Noi dobbiamo fare un'operazione, mi auguro, perché non è in capo a me questa responsabilità da nessun punto di vista, bisogna mettere in campo una strategia politica che dia risposta ai cittadini, non funzionale alle prossime elezioni regionali, perché sarebbe un errore mettere in campo una strategia in funzione delle elezioni regionali. Bisogna mettere in campo un'azione di governo in funzione delle istanze dei cittadini calabresi. 3 soli superstiti, lei, Viscomi e la Bruno Bossi. Beh, insomma, È una grande responsabilità. che potete fare in 3? Una grande responsabilità, faremo quello che sarà giusto fare per il Partito Democratico Calabrese, per la nostra regione, saremo dalla parte dei cittadini calabresi, oltre che del Partito Democratico Calabrese, in una condizione difficile in cui abbiamo una pattuglia di parlamentari che fa capo al Movimento 5 Stelle e anche al centrodestra che insomma, saranno i partiti di governo in un qualche modo che avranno responsabilità maggiori rispetto alle nostre. Io non sono uno che è abituato ad urlare, tu lo sai, ci conosciamo da tanto tempo, vengo dalla scuola dei territori, quando ero sindaco l'obiettivo era cambiare la lampadina nel vicolo dove non c'era subito, perché i cittadini avessero idea che lo Stato c'è, la lampadina quando si fulmina o la fossa quando si crea in una strada e si agisce subito, si dà l'idea che lo Stato c'è. Da sindaco ragionavo in questo modo e non è urlando che si cambia la lampadina, quindi non urleremo, faremo in modo che ci sia verso la nostra regione un'attenzione che dal nostro punto di vista c'è stata, e come le dicevo non è stata sufficiente per dare le risposte che la gente si Se non attendeva. è percepita vuol dire che non c'è stata. È una questione di opinione, direttore. Senta, riavvolgendo il nastro, se lei potesse rivedere e rifare le scelte che ha fatto in materia di candidature, rifarebbe le stesse cose? Presserebbe per arrivare a quel risultato che avete ottenuto? Io credo che, con quei posizionamenti, io credo con che quelle... non sono i posizionamenti e le scelte elettorali che avrebbero cambiato i risultati. Vabbè, ma forse... Anche dove ci qualcosa sono in state più. scelte diverse come fattispecie di candidati, la catastrofe è stata la stessa.
da Reggio, esclusa Reggio, fino all'ultimo confine del Mezzogiorno è tutto giallo. Abbiamo perso tutti i collegi. Ma si Quindi mi pare che fare, non è questo il punto. Ma un attimo solo, Cioè, però se lei si possono fare delle del... scelte, per esempio a Reggio Calabria, non tenendo conto della presenza di Falcomattà, di una giunta di centrosinistra, no, così le chiedo. No? Guardi, io credo che loro abbiano avuto un'interlocuzione col Partito Nazionale e al momento opportuno immagino che si spiegherà come sono andate le cose. Io non voglio intervenire perché non è più il mio compito. Ma lei ha partecipato però alle decisioni. Entrare Ma lei ha partecipato, nel merito delle questioni che riguardano Reggio. Al momento opportuno dirò quello che penso e quello che a mio avviso è accaduto. Non ce lo può anticipare qualcosa? Ma credo che lo faremo io sono abituato a parlare negli organismi di partito, cioè l'assemblea, la direzione, credo che sono i luoghi deputati a dire le cose che riguardano anche il nostro partito e alcune questioni che sono accadute, senza sottrarmi però al dibattito da uomo libero e da dirigente libero che in questi giorni ci sarà. Senta, lei però ha avallato le scelte fatte dal Partito Me ne sono Democratico. assunto le responsabilità poco fa. Voglio dire, affermateci, vabbè, per me vanno bene queste candidature. Me ne sono appena assunto la responsabilità. E questo, voglio dire, un po', pesa un pochettino da questo punto di vista. Dico, però io mi sono assunto le mie responsabilità. Altri no? Mi aspetto che altri, che hanno avuto anche funzioni più importanti delle mie, si assumano le loro responsabilità. Senta, Viscomi, o qualche ora dopo il risultato elettorale, ebbe a dire ai nostri microfoni, sì, dice, ma come si fa a fare una campagna elettorale con un partito non organizzato, circoli chiusi, nessuna presenza sul territorio, cioè... Guardi, io credo che c'è stato un grande sforzo, se noi abbiamo raggiunto questo risultato, diciamocelo con franchezza, è merito proprio invece dei segretari di circolo, dei territori, di chi si è spaccato le spalle per andare a conquistare anche l'ultimo voto e consentirci di prendere i quorum nel Mezzogiorno d'Italia. In una condizione di un partito che è debole nel Paese, è debole nel Mezzogiorno ed è debole nella nostra regione. Immaginare che il Partito Democratico sia il partito somiglia ai partiti del secolo scorso, radicati sui territori, mi pare che sia un errore, se ci si aspettava un partito così organizzato. Però il risultato che abbiamo avuto lo dobbiamo proprio a quella gente che ancora prende la testa del Partito Democratico, ai segretari di circolo, a cui va il mio ringraziamento più caloroso per il lavoro che hanno fatto in questi anni e che continuano a fare, che si sono caricati sulle spalle questa campagna elettorale. E verso di loro credo che ci deve essere da parte nostra una grande riconoscenza. Senta, quanto hanno pesato in questi ultimi mesi le lotte intestine? Molto, molto, perché noi abbiamo dato l'idea nel Paese di un partito diviso. Durante la campagna elettorale, sia a livello nazionale sia sui territori, non ci siamo risparmiati nulla. Ed è evidente che un elettore che guarda a un partito che si propone per guidare il Paese e che è dilaniato sui media, nelle televisioni, insomma, riflette prima di votare. Quindi credo che questo sia stato un elemento di negatività per il Partito Democratico e che abbia inciso sul risultato, ma non in maniera tale da evitare quello che è accaduto. Vabbè, ma quantomeno, insomma, ha contribuito, qualcosa. Non in maniera decisiva però. Si aspettava qualcosa in più, per esempio, dall'azione del governo regionale che in qualche modo potesse mitigare questa sconfitta? Io capisco che lei mi vuole portare su un io non porto su un campo di giudizio sulla regione. No, io le chiedo. Io le do la mia opinione. Io credo di aver contribuito al risultato negativo con un governo del partito che evidentemente non era quello giusto. In Calabria, così come in altri pezzi del Mezzogiorno, come nel Paese. È evidente che alla Regione bisogna cambiare passo, ma io credo che di questo il Presidente della Regione ne abbia consapevolezza. Ma le ricordo che lei lo sta dicendo da 5 mesi lei mi chiede un giudizio che credo sia già contenuto in quello che pensa il Presidente. Io non l'ho sentito
Ma non su ha queste detto nulla questioni. sulla questione del dato elettorale, non l'ha Io non l'ho commentato. sentito su queste questioni, ma io credo che ci sia da parte del Presidente la consapevolezza che c'è bisogno di un radicale cambio di passo, che le ripeto, non deve avere come strategia le prossime elezioni, perché sarebbe perdente una strategia in questa direzione, ma deve avere come azione di governo una risposta a quello che i cittadini si chiedono. Io credo che questo sia lo snodo di questi giorni, e non solo in Calabria in verità. Io mi auguro che questo avvenga in Campania, in Basilicata, nella stessa Puglia, dove il risultato dei 5 Stelle è veramente fortissimo, insomma, superano il 45% per arrivare al 51% in Campania, in Calabria si fermano al 42,5%, ma è uno straordinario risultato. Però voglio dire, i presidenti di regione, tutti i presidenti di regione, lo consiglierei anche a quello del centrodestra in Sicilia, debbono capire che evidentemente i cittadini si aspettano molto, molto di più. Senta, io ebbi a fare un'intervista 5-6 mesi fa, se la memoria non mi inganna, e lei mi disse proprio questo: ci aspettiamo dal governo della regione un cambio di passo. 6 mesi fa me lo disse questo. Non ricordo, No, forse telefoniche. Ho scritto un pezzo e lei mi disse la regione deve avere un cambio di passo. Sì, 6 mesi fa. Credo di sì, credo 6 mesi fa. che probabilmente, non c'è stato allora, probabilmente la rincorsa alle elezioni e a tutto quello che è accaduto in questi ultimi 6 mesi abbia paralizzato la vita istituzionale e politica dei nostri territori, anche della nostra regione, del Mezzogiorno, del Paese in generale. Si è pensato molto di più alla strategia politica, ecco, che all'azione di governo. Ora, al di là di quello che si poteva fare 6 mesi fa e che non si è fatto, e che non ho fatto nemmeno io, credo che oggi è venuto il momento che bisogna mettere in campo, lo dico noiosamente, lei mi conosce, sono noioso nelle cose che dico, un'azione di governo che sia indirizzata alle richieste dei cittadini. Io credo che questo sia la sfida, e che non è un problema di squadra, di nomi o di uomini o di forze, è un problema di linea, di azione di governo. Senta, lei li ha visti i consigli regionali, gli assessori regionali scendere in campo per questa competizione elettorale? Li ho letti. Ma non li ha visti? Li ho letti. Così come li hanno letti tutti. Ma non hanno, come dire, partecipato a riunioni, incontri per rappresentare le ragioni di un partito che ha un'idea della politica, del paese, dello sviluppo? Ho letto molte cose che sono state dette in questa campagna elettorale. Mi auguro che molte cose che sono state dette, che erano di prospettiva subito dopo la campagna elettorale, siano impegno nel prossimo congresso regionale, con idee nuove, perché i consigli regionali le possono mettere in campo le idee nuove. Basta guardare come stanno governando la regione, per cui possono trasferire il modello regione al modello partito, e abbiamo risolto il problema. È risolto il problema, lei dice? Penso di sì. Quindi basta, no? Basta Credo di girare sì, nello perché stesso ci sono modo. stati straordinari risultati su alcuni territori. Finanziamenti, posti di lavoro che sono arrivati, infrastrutture che si stanno mettendo in campo, quindi mi pare che ci sia un'azione che è trasferibile direttamente dall'azione di governo regionale al partito. Ma quelle promesse non si sono tradotte in voti però, no? Io non credo che ci sia stato, per essere, a parte l'ironia che stiamo facendo insieme ovviamente, che ci sia stato ammutinarsi, perché il risultato è un risultato che dalle Alpi alle Piramidi in Calabria, per parafrasare il 5 maggio, diciamo, tranne alcune regioni no. Tranne eccezioni, è un risultato deludente. Quindi, diciamo, sì, però il punto io non ci vedo un'imputazione per un ammutinamento. Uno scarso impegno, un forse. indebolimento, come dicevamo prima, di chi attacca in campagna elettorale il partito. È chiaro che viene prodotto, ma da questo a dire che c'è stato un ammutinamento. Senta, Guccione è una spina nel fianco del partito?
Guccione fa la sua parte, interpreta Orlando nella nostra regione. Mi pare che ieri il segretario del mio circolo ha replicato. Questo volevo dire, c'è questo sospetto dei voti. Ma c'è anche a Cosenza, perché giustamente il segretario del mio circolo si pone questo problema: dove sono i voti di Orlando nella città di Cosenza? In fondo il PD a Diamante ha avuto il 24%, quindi mi pare che il risultato non è così catastrofico come nel resto della regione, come in alcuni seggi dove si è votato alle primarie a Cosenza. Quindi lei si è fatto una bella radiografia di tutti i voti per cercare di capire. Se li è fatti il segretario del mio circolo, perché hanno replicato loro, sono stati tirati in ballo ed è giusto che l'abbiano fatto. Ci fermiamo un attimo, la pubblicità tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in diretta con l'ex segretario, o ancora segretario in carica, ma come dire, si è messo da parte, aspetta il nuovo congresso del Partito Democratico. Chiariamo anche questa cosa. Lo statuto del nostro partito prevede delle regole quando scade il mandato del segretario, e sono le seguenti. Il segretario ha l'obbligo di chiedere la convocazione dell'assemblea per fissare la data del congresso. Io ho indicato la data del 13 maggio. L'assemblea si riunisce e stabilisce la data del congresso. Immediatamente dopo si convoca la direzione del partito, ma nel frattempo la quale nomina un organismo che conduce il partito al congresso. Queste sono le regole. Ma nel frattempo lei gestisce questa parte? Nel frattempo il segretario scaduto non può gestire da un punto di vista politico nulla. C'è una vacazione. Nel frattempo il segretario del partito ha l'obbligo di vigilare, il segretario scaduto ha l'obbligo di vigilare perché si faccia il congresso in Calabria. Chiunque pensa di poter, invece che far fare il congresso in maniera democratica, facendo scegliere con le primarie, perché non sono, ho letto le tessere, non c'entrano niente le tessere con l'elezione del segretario regionale, c'entra invece un voto che, come è stato fatto 4 anni fa, arriva dai cittadini calabresi. Quindi chi pensa o chi pensava di approfittare di questo momento di confusione, ecco, diciamo così, potesse produrre con colpi di mano un commissariamento della Calabria, ha sbagliato indirizzo. Per quanto mi riguarda, il partito calabrese mi è stato consegnato con le primarie e lo riconsegno ai democratici calabresi chiedendo loro di eleggere il nuovo segretario regionale con le primarie, che sono un atto di democrazia, e tutti quelli che non vogliono le primarie vogliono che questo partito ritorni all'epoca di Dattorre. Io, per quanto potrò fare, mi batterò perché questo non accada. Senta, si sente un po' come l'ultimo dei moicani, nel senso che è renziano, l'ultimo dei renziani, insomma, qui in Calabria ormai renziano non c'è più nessuno. Non mi sentivo prima come il primo dei moicani e non mi sento adesso come l'ultimo dei moicani. Io ho scelto di stare con Renzi perché, e di continuare a starci, e continuerò ancora a sostenerlo, perché ritengo che interpreta ancora, in una posizione di grande debolezza in questo momento, una strada politica che è l'unica che questo Paese può seguire per rimanere saldamente in Europa, per riaffermare alcuni principi, alcuni valori che sono i miei valori, da quando ho scelto di stare da questa parte, che è la parte dei più deboli, mettendo al centro appunto temi che sono i temi di un paese moderno, che probabilmente, che certamente non abbiamo avuto la capacità di far capire agli elettori italiani. Senta, Mi consente di dire una cosa. Sì, prego. Renzi ha scelto di essere responsabile verso il partito quando ha accettato di fare il segretario del Partito Democratico. Gli è stato chiesto da Bersani a D'Alema, da Orlando a tutti gli altri, hanno chiesto a Matteo di condurre il partito in quel momento, di candidarsi alle primarie. Ed è stato responsabile quando il Presidente della Repubblica gli ha chiesto di sostituire Letta. Io non avrei avuto quella stessa responsabilità.
Vabbè, diciamo che l'ha fatto Se fuori, Letta, insomma, dai. c'è un giudizio, l'unico giudizio, che è dissonante da chi continuerò a seguire, è proprio questo. Riconoscergli di aver avuto più responsabilità di quelle che doveva avere. Anche lei pronuncerà stai sereno nei prossimi giorni a qualcuno, no? No, no. Sono sereno io, Perfetto. come lei vede. Senta, un mesi fa, prima della decisione delle candidature, la griglia delle candidature, c'è stata un'esplosione di renzismo all'interno del partito, no? Lei ha dovuto anche allungare l'elenco di coloro i quali in qualche modo non si sentivano vicini a Renzi, o sbaglio? Ma quando si è in sella e si conduce l'esercito, i soldati fanno a gara ad avvicinarsi al cavallo per dare l'acqua al condottiero. Adesso di renziani Vi ho risposto. sì, nemmeno l'ombra, no? Ma io le ho risposto. Ho capito, dico adesso nemmeno l'ombra. C'è tanta gente, direttore, in Calabria che in questi giorni mi chiama, mi manda mail, Addirittura. mi fa messaggi perché è pronta a stare Senta, a sostenere il segretario del Ma Partito lei Nazionale. davvero pensava di raccogliere consensi in una regione dove lo Stato è stato sempre assente, tranne che nei giorni in cui si era nel vivo della campagna elettorale, si promettevano una serie di cose, iniziative, un attivismo della campagna elettorale? Guardi, io e lei abbiamo avuto modo di Cioè, chiacchierare in questa campagna elettorale, in più di un'occasione. E in più di un'occasione ci siamo reciprocamente detti la verità, avevamo capito quello che stava accadendo. Io ebbi modo di dirle in una telefonata riservata tra di noi che stava arrivando uno tsunami di Messina, anzi le dissi dalle coste dell'Africa, sta arrivando uno tsunami che non so dove si ferma e non so quando alta è l'onda. Quindi avevo capito perfettamente quello che stava accadendo e ripetevo noiosamente in ogni riunione alla quale ho partecipato che il punto non era il centrodestra, ma la vera questione era la questione di questo voto di protesta e di pancia che stava arrivando nel Mezzogiorno d'Italia, che era palese, perché se un uomo politico non sa cogliere quello che accade tra la gente, e se mi consente, siccome io sono uomo del territorio, qualcuno dice che da diamante sono diventato senatore, probabilmente proprio per questo sono riuscito in una regione in cui o si è nel capoluogo oppure non si va da nessuna parte a fare strade, proprio perché vengo dai territori e lì so interpretare i territori. Avevo capito perfettamente quello che stava accadendo, parlando con la mia gente, con la gente dei miei territori, con i lavoratori, con i professionisti, con gli imprenditori, con i giovani, con i ragazzi. Parlando con loro avevo capito che la loro condizione, che non è una condizione di miseria, attenzione, perché il Mezzogiorno d'Italia non è nella miseria, è nella mancanza di prospettiva, non ha futuro, pensa di non avere futuro, che è ancora più grave di una condizione di miseria. Ho capito, questo è il punto fondamentale. Lo dice lei che fa parte del... E lo dico io. Noi che cosa dobbiamo, come cittadini, un cittadino che cosa deve dire? Oggi si deve augurare che la scelta fatta è una scelta che porti il Mezzogiorno d'Italia fuori dalle sette. Ma è rottura, è segnale, sì, è rabbia, è scelta di governo. È anche scelta di governo, perché quando noi abbiamo un Parlamento nel quale ci sono 221 deputati del Movimento 5 Stelle, 267, i numeri non mi ricordo bene, del centrodestra, c'è una scelta chiara, netta, c'è una scelta di richiesta di un governo diverso da quello che ha avuto il Paese fino ad oggi. Senta, l'ha sentito l'ex ministro Minniti? No. Giorni? Neanche per commentare il voto? No. Niente. No, mi dice adesso perché la scelta di non candidarsi in Calabria? No, glielo dovete chiedere al ministro Minniti? Non avete proprio... No. Senta, facendo le dovute proporzioni, Renzi ha versato come segretario nazionale, lei sulla stessa
strada, ha versato anche lei, cioè è stato sempre al centro di mille polemiche, di mille sollecitazioni, non tutte positive, insomma, no? Molte polemiche, molte insidie in questi 4 anni, però lo ricordo a me stesso, sono l'unico segretario regionale del PD che ha concluso il suo mandato. Tutti gli altri che si sono dimessi sono stati commissariati. Ha concluso, voglio dire, in una situazione non proprio felicissima. Altri hanno concluso anche con disfatte, le ricordo la disfatta delle elezioni regionali di Loiero. Cioè tutta la parte, diciamo, che un tempo ha attinto dal partito, che ha ottenuto dal partito, che ha utilizzato il partito, no? In questa campagna elettorale dov'era? No, guardi, io ho fatto la campagna elettorale andando sui territori dalla mattina alla sera. Da solo, lei mi fa una domanda alla quale io non le so rispondere. Certo, quando sono andato sui territori ho trovato tanta gente, tanti compagni, tanti militanti, tanti segretari di circolo, ai quali io sono riconoscente, le ripeto, per il lavoro che hanno fatto. Ci sono meno circoli che 10 anni fa? Sì, ci sono meno circoli che 10 anni fa. Ci sono meno iscritti di 10 anni fa nel Partito Democratico Italiano e Calabrese? Sì. Ma noi dobbiamo questo risultato, che poteva essere ancora più catastrofico, direttore, proprio a quell'impegno della gente che ci ha voluto sostenere, il Partito Democratico in questi difficili giorni della campagna elettorale, i segretari di circolo che sono sobbarcati di mettere i manifesti, Sì, di portare i volantini nelle case, di battagliare nei bar, nei luoghi di lavoro. Noi dobbiamo tutto a questi. E se non abbiamo questo senso di riconoscenza nella nostra regione, soprattutto nella nostra regione, verso questa gente che ha fatto tanto senza aver avuto nulla in questi anni, senza aver avuto nulla, saremmo degli irriconoscenti. Senta, che rapporto ha con i compagni storici del PD? Quelli che hanno sulle spalle un po' di stagioni, che hanno vissuto tutta la fase del passaggio. Ma io ho sempre avuto rapporti buoni con tutti. Per esempio con Adamo, che rapporto ha? Ma io ho rapporti normali e buoni con tutti quelli che in un qualche modo rappresentano il Partito Democratico nella nostra regione. Se lei mi chiede qual è il miglior rapporto che ho io, è con l'onorevole Demetrio Battaglia. Le rispondo subito, con il quale messo fuori gioco. Con il quale è nato tra l'altro un rapporto di amicizia personale, è stato testimone alle mie nozze, è un punto di riferimento, sono cresciuto molto a fianco a lui in questi anni. Ha deciso di non partecipare o perché ha capito che non poteva... Ha deciso di non partecipare, io ho sostenuto la sua candidatura fino all'inverosimile. Ma non è passato. Me ne assumo la responsabilità di quello che dico. Io ho sostenuto la candidatura dell'onorevole Battaglia, lui francamente erano mesi, l'aveva dichiarato anche con un'intervista al giornale con il quale lei sapientemente collabora, aveva deciso di non candidarsi e credo che questa sia la vera ragione per la quale non è stato candidato, questa sua radicale decisione, però che è frutto anche di un ragionamento politico. Poi sarebbe interessante se lei lo chiamasse in un'intervista, perché io credo che se io mi dovessi affidare, mi affiderei a Demetrio Battaglia politicamente. È un endorsement del segretario regionale che sta facendo. Non mi permetto di segnalare, perché chiunque io segnalassi diventerebbe, ho fatto indire il congresso perché c'è già il segretario, farei un danno a chiunque da questo punto di vista. Non ha un'idea di... Assolutamente no, le ho detto prima, ma ho letto tante cose messe in campo sui giornali da parte di consiglieri regionali, cioè che sono tutte materie per potersi mettere in campo e poter proporsi a fare i segretari regionali, quindi proponendo modelli, scelte che già ci sono e modelli nuovi da poter mettere in campo. Dicevo, ecco, se lei mi dice qual è il rapporto vero che è nato in questi anni tra me e un dirigente del Partito Democratico, io le rispondo l'onorevole Demetrio Battaglia. Quindi è una scelta di campo precisa, Demetrio Battaglia ha una... Siamo stati fianco a fianco 5 anni, ci siamo conosciuti, se dovessi dire è la cosa da un punto di vista umano dopo la nascita di mia figlia, perché noi ci siamo lasciati che l'ultima volta non ero ancora papà
Da un punto di vista umano è l'amicizia che è nata con questo collega parlamentare, che è un mio punto di riferimento. Spesso dissentiamo, però poi mi rendo conto che nel 90% dei casi ha ragione lui. Lei ha provato a infilarlo nella griglia dei candidati, ma non l'hanno fatta passare. Ho già detto prima che a mio avviso la mancata candidatura di Battaglia, se fosse stato determinato a candidarsi, non avrebbe fermato nessuno. Nessuno? No. Senta, nessuno, le ripeto. Che dice di questa polemica? Che capisco che cosa vuole dire lei con l'esclamazione nessuno. Nessuno. No, Senta, era un'esclamazione la sua. Senta, come giudica questa polemica che investe il segretario provinciale di Cosenza Guglielmeno? Ma guardi, io... I Dems sono delusi e attaccano. Sono contrario alle polemiche così devastanti in momenti così difficili. Il mio richiamo in questo momento, da tutte le parti, è a quello di riportare il dibattito politico all'interno del Partito Democratico. Continuare a dilaniarci in questo modo, io credo, da tutte le parti, perché poi è chiaro che c'è un'azione, una reazione, quindi noi assisteremo a una deriva, se non ci fermiamo c'era una deriva, perché ormai siamo tutti liberi, quindi ognuno di noi può dire quello che pensa, quello che è accaduto, quello che pensa che può accadere. Perché prima funzionava la disciplina di partito? No, perché c'era un maggiore senso di responsabilità. Quando c'è un momento di difficoltà come questa, ognuno si sente libero di inveire, non mi permetto di entrare nel merito di richieste, perché ognuno è responsabile delle proprie azioni. Guglielmelli deciderà quello che deve fare da sé. Io ho deciso quello che devo fare da me. Si ritrova molti sassolini nelle scarpe? Ma guarda, quella scuola di cui parlavamo prima di iniziare ci consente di non metterceli, di non fare entrare i sassolini nelle scarpe, perché se ci sono i sassolini nelle scarpe si cammina male. Senta, si è mai sentito solo in questi anni in cui ha gestito il partito in Calabria? Isolato, fatto oggetto di attacchi? No, sempre ha avuto sponde solide, forti? Sì, ho avuto sponde solide sia in alcune amici di cui le ho appena finito di parlare, perché per me Battaglia è stata una sponda solidissima, nel partito nazionale, nel segretario nazionale, nei dirigenti e anche in Calabria, in tanti, a cominciare per esempio da Giovanni Puccio, che è una persona straordinaria. Giovanni è così, noi passiamo e lui resta, perché uno che ha il senso del Partito Democratico, ecco, bisognerebbe prendere esempio da Giovanni Puccio. Senta, è vero che ogni volta che Renzi è stato in Calabria, quando poi, al momento di andare via, le diceva ma siete messi male, c'è un partito fibrillante, pieno di vecchi rancori. Non è vero. Non è vero questo? No. Non è vero. Non è vero. Ha sempre detto che bello questo nemmeno partito. Questo. Come si lavora all'interno di questo partito? Ho parlato l'ultima volta con il segretario nazionale del partito a Diamante, quando è venuto a presentare il suo ultimo libro. Sono stato molto contento che è venuto, spero che venga ancora nella mia cittadina a trovarci, a parlare delle cose che farà. Abbiamo chiacchierato a lungo anche delle cose che stavano accadendo nel paese, in maniera tranquilla. E ha detto per fortuna che c'è la Calabria magari. No, non ha detto nemmeno questo. Lei mi ha fatto una richiesta, lei mi ha fatto una domanda e le ho risposto. Non ha detto mai nulla sul partito, ha detto che funzionava tutto, insomma. Non abbiamo affrontato il problema del funzionamento del partito. No, ma si è reso conto però della consistenza, della forza, della capacità, no? Perché se parli con i dirigenti ti rendi conto quanto pesano. Ma certo, si è reso conto delle difficoltà che avevamo, perché le difficoltà che avevamo in Calabria, in Campania, in Basilicata, che le ha detto vai avanti, procedi, in Emilia Romagna, no, mi dica, che in Piemonte, vabbè, parliamo della Calabria. Io voglio dire questo, che in Calabria ci sono state le stesse difficoltà in questa. Ho capito, ma che le ha detto in Calabria vai avanti così? In Veneto ci sono state 2 segretari che sono cambiati 5 anni.
regionale, quindi immagino un po' che cosa è Vabbè, accaduto. qui 50 commissari, per dire, no? No, negli ultimi 5 anni. No, dico qui, il partito veniva fuori da commissariamenti Con il che cambiavano segretario nazionale noi abbiamo parlato alcune volte della Calabria. in Calabria. Lei mi ha chiesto quando è venuto in Ah, Calabria. no, Io sì. le ho risposto quando è venuto in Calabria. E invece a Roma Abbiamo ne ha parlato della L'ho Calabria. visto pochissimo, Ah, ho capito. segretario nazionale del partito. Ma come dire, il suo... Lei vuole tirare in campo il segretario nazionale? No, per no, tutte le cose no, della Calabria? le Faccio chiedo io questa domanda. No, le chiedo semplicemente se si è reso conto che Ma partito credo che lui avesse... si sia reso conto di tutta la debolezza che avesse il Partito Democratico nel mezzogiorno del nostro paese. Si è accorto tutti l'un contro l'altro armati, insomma questa è una cosa che si è... Credo che questa storia dell'un contro l'altro armato non è un problema solo calabrese. ma non è guarda, vera, perché, vuol dire che non è vera. Perché credo che in questo partito, e lo sta dimostrando in queste ore a livello nazionale, o supera di essere l'un contro l'altro armato o non va da nessuna parte. Senta, è contento delle elezioni della Bruno Bossi? Era capolista a Cosenza, a Calabria Nord, perché non dovrei essere contento? Mi sarei dovuto augurare che non avesse il quorum per essere eletti. E di Viscomi? Certo, sono contento che tutti e due hanno conseguito nei loro collegi il quorum e il quorum regionale che abbia consentito loro di essere eletti. Mi auguravo Ci sono le e speravo che potessero essere eletti anche altri nella lista al proporzionale e anche nella lista al Senato. Le dispiace per esempio della Stefania Covello? E certo che mi dispiace. Io speravo che... Ma perché è finita in Campania? Questa è una domanda che lei non deve fare a me. A chi devo farla? Alla segreteria nazionale? È una domanda alla quale non ho deciso io le candidature fuori dalla nostra regione, non ho partecipato a queste scelte. Ho capito. Senta, adesso si apre una fase in cui ci saranno molti veleni, ci sarà molto panni sporchi che verranno lavati in pubblico. Lei che fa? È pronto a rintuzzare, cioè rispondere colpo su colpo, o aspettare in silenzio? Abbiamo già risposto ad alcuni colpi. Ecco, Ho quindi, già dichiarato in maniera franca e aperta che sono da ieri, anzi dall'altro ieri, un dirigente libero di dire quello che pensa, senza avere più la responsabilità che mi obbligava ad avere nei comportamenti il guida del partito in Calabria. quindi, come dire, è un messaggio rivolto a tutti. Attenzione perché io... Non c'è diciamo, da avere atteggiamenti minacciosi nei confronti di nessuno. Certo è che io dirò senza remore la mia. E di cose ne sa, insomma. Non ci sono cose segrete da sapere, ci sono cose che sono tutte pubbliche, da ricordare magari. Ogni tanto vanno ricordate, no? Che dici? Beh, a chi ha la memoria corta, sì. C'è molti che hanno la memoria corta qui. In politica è un'abitudine avere la memoria corta. Quindi ogni tanto bisogna intervenire, insomma. No, se c'è la necessità bisogna rammendare, che ha una doppia significato. Ho capito. Che partito restituisce? Ho usato Ho capito di proposito, perfettamente. Che partito restituisce oggi alla Calabria questo dato? In grado di eleggersi un segretario regionale con le primarie, senza commissari. L'altra volta invece ho ereditato un partito che era governato da un commissario e per avere le primarie è dovuto intervenire il Partito Nazionale. Senta, Luca Lotti ha più rapporti con lei, più rapporti con i dirigenti sì, calabresi. È il mio punto di riferimento. Con i dirigenti, e lui, è il mio punto di riferimento nel Partito Nazionale. ma lui, voglio dire, conosce bene la situazione del PD calabrese, o no? Conosce bene la situazione del PD nei territori in generale. E neanche lui ha espresso giudizio su come... Non abbiamo ancora avuto modo di vederci. Prima delle... Abbiamo sempre lavorato con l'onorevole Lotti. Mai parlato di come Non ci siamo mai vanno le cose. dedicati diciamo, a parlare delle cose, ma abbiamo cercato di lavorare per portare in Calabria i risultati che, anche se abbiamo portato, non sono stati sufficienti per farci comprendere. Senta, se lei potesse suggerire a Oliverio il cambio di passo partendo dalla formazione di una giunta, cosa la direbbe? Mi fa essere noioso. No, vabbè, ma... Le ho già detto quello che penso. Non è un problema di nome, non voglio partecipare a scelte di nome,
non parteciperò a scelte di nomi. Credo che bisogna mettere in campo un'azione di governo. Posso dire la cosa? Io non ci credo che lei non partecipi, che lei non suggerisca il nome. Dico, lei vedrà poi dai nomi che saranno messi in campo, spero presto, come la partecipazione diciamo, della mia parte non ci sarà, perché io credo che non è un problema di nome. Se noi facessimo l'errore di suggerire al governatore una giunta diciamo lottizzata dalle correnti, dalle aree, commetteremmo un errore. Io credo che il governatore può avere una grande libertà per fare la giunta, e la deve avere, ma deve mettere in campo una radicale nuova azione di governo. Una parcellizzazione della giunta, una lottizzazione della giunta sarebbe in funzione delle prossime elezioni regionali, e commetteremmo un errore tutti se andassimo in questa direzione, o se sollecitassimo il governatore ad andare in questa direzione. Al governatore bisogna chiedere con forza, che lo devono chiedere i circoli, che lo devono chiedere i sindaci, i consiglieri regionali che governano questa regione, quanto Oliverio, perché dei risultati di questa regione sono responsabili quanto Oliverio. Bisogna chiedere ad Oliverio un cambio di passo in relazione all'azione di governo, non a una strategia per le prossime elezioni. Cioè Poi lei mi conosce, sì, io sono capito, di parola, quando decido di andare in una direzione ci vado determinatamente. Ma fino ad oggi non ha suggerito la giunta che ha fatto Oliverio anche con i tecnici? Vorrà dire che il segretario non ha suggerito? La giunta che ha fatto Oliverio ne siamo ovviamente responsabili, il segretario regionale, le parti del partito, alcuni importanti rappresentanti istituzionali della nostra regione. Abbiamo messo in campo una giunta dove c'è il vicepresidente della giunta che è diventato parlamentare, quindi significa che qualche pezzo lo abbiamo messo in campo, se ci sono questi alcuni risultati da un punto di vista che non politico. è proprio legatissimo al PD, insomma, che è un'anima critica all'interno del partito. No, mi pare che Viscomi è un'anima critica all'interno del PD. Anche questo tentativo di farlo passare come un diciamo, rappresentante istituzionale del nostro partito avulso dal PD è un errore, non è così. Antonio è stato sostenuto anche nella scelta da pezzi importanti del Partito Democratico. Lei lo ha sostenuto? Assolutamente sì. Chi l'ha vagliata la candidatura? Lei Io l'ho sostenuto, ma mi pare, non ne faccio mistero e me ne assumo tutte le responsabilità di averlo sostenuto. Credo che abbiamo fatto una scelta, una buona scelta. Ma è stato anche candidato per liberare un po' il campo da possibili scenari post Oliverio? No? Viscomi è una scelta che si vuole far passare in contrapposizione ad Oliverio. Invece non è così, è sbagliato. Siamo sempre i giornalisti che leggerla così è un errore. Io credo che va letta nella misura di un contributo a una riorganizzazione anche del Partito Democratico in Calabria. Lei però mi faceva un'altra domanda, mi pare, che era quella di che cosa suggerivo, me lo chiedeva ancora una volta, e io noiosamente le rispondo. Nessun suggerimento. Un suggerimento rispetto all'azione di governo, all'azione di governo, non rispetto ai nomi. Ma l'azione di governo la compiono gli uomini però. E quindi una scelta di uomini che mettono in campo quell'azione di governo. Oggi non la convince questa giunta tecnica, diciamo. Ma guardi, lei mi conosce. Non dà giudizi. Non mi permetto di dare giudizi. Ho capito, però il risultato qual è? Perché non mi permetto di dare giudizi su chi esprime il governo regionale. Ma noi abbiamo come azione di governo. Non è nel mio costume. Non scriverei mai le cose che hanno scritto di me durante la campagna elettorale, e le potrei scrivere anche su chi le ha scritto, per come si comportano nelle azioni di governo, ma non lo farei mai, perché non è il mio costume. Io dico che va cambiato il passo. A buon intenditor poche parole, insomma. Mi ha dato così una... Rammendiamo anche questo, sì, rammendiamo. Siamo in chiusura, io la ringrazio per essere stato con noi e torneremo secondo me ad incontrarci nei prossimi giorni, perché la situazione è tutt'altro che, anzi proprio effervescente, anzi dopo una prima fase in cui c'è la necessità di metabolizzare, no, il colpo,
poi verranno fuori una serie di cose, è sempre così la politica. A proposito, ha sentito il Presidente della Regione parlare del risultato elettorale? Non ci siamo sentiti, perché lui tra l'altro ha avuto anche qualche problema di influenza, quindi non ci siamo visti né sentiti, ma ovviamente... Quindi dal giorno dello spoglio ad oggi? No, ci siamo sentiti un paio di... così, insomma, ho capito. Per brevissimi, ma vi siete ripromessi di fare una chiacchierata? Telefonici, come è giusto che sia, tra chi diciamo, era segretario regionale in quel momento e il Presidente della Regione, ma non abbiamo però diciamo, approfondito un ragionamento. Senta, i 3 rappresentanti del PD calabresi a Roma possono essere immaginati come un tutt'uno, una piccola squadra o singole esperienze, singole espressioni? Se una squadra di 3 si riduce ad essere di 1, mi pare che... ma nel PD questo non succede spesso, da nessuna parte. Succede spesso. E se questo accadesse potrebbe significare la fine del Partito Democratico. Grazie Ernesto Magorno, grazie, arrivederci. Grazie, buonasera. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.